musica pronto! Pino, io sogno! Allora, andiamo a bagnare! Senti, mi stai mangiando con tutti gli amici nostri, cosa siamo? Allora, per mangiare siamo io, tu, Duru Dundu, Super Pippo, un monso, tu rischiai e non ci sei! Come? Sono chi? E chi vuoi fare festa a ranni? Chi siamo americani? E certo! A chi facciamo una mangiata, a chi ne facciamo una ogni moita di papa, chiamiamo tutti i picciotti! E quando hai ragione hai ragione! Faccio a cuciare e ci vediamo, niente mio! E allora, ci vediamo... Abbiamo pasta con la gia, niente cavatone, ci ciò pane e panella e vi dobbiamo! Vabbè, ma a questo punto c'è la mangiare per forza pure anzi, non stupaglia, niente cavatone, pepe lava e non stenne! Ugo, ho scuimo! Asparino malutempo! Usi nanni con buona levata! Bittuzzo, sputazza! Cicco Pisa e Lorenzo a bannia! Pino Agamo, in su, Giappani, San Gio Palermo, peggio Catania! Aspetta un attimo! Anna, fai un caffè! Perciò diciamo! C'è la mangiare, doveroso, peggio benzina! Scetto, a Nicolò c'è la recamina! Ficenzo, ma in mita! A tutto, freno a mano! Sì, perfetto! E poi io lo diciamo a Francesco Giacalone! Ecco, a qua poi te ne chissori quali paesi? Comunque, Francesco Giac... Ciccio! Ciccio Quasetta! Penomeno! E chiamalo cos'è il nome? Ciccio Quasetta! Francesco Giacalone! De vendamo nobili! Eh, Ciccio! Vabbè! Ciao, ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, Fino! Ciao! Ti salutai, Fino! Ciao, ciao! Fino ti salutai!